Sto facendo il calvario, va stugga sola, mette paura, va stugga sola. Sarà quell'altra che peserava, sarà che ho il 32, mette paura, adesso lo devo provare in discesa. Domani c'è da divertire, con questa bicicletta ho 20 watt in più. Scusa, dai, dai, segretto un'altra, dai l'applauso per Maurizio Morelli. Grazie. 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 Grazie.